Buongiorno e benvenuti. Questa puntata è concepita in occasione della recente pubblicazione, finalmente in italiano, del libro di confessioni del famoso falsario André Melfer, di cui ho personalmente curato la traduzione, la grafica, l'impaginazione e la messa in rete grazie ad Amazon KDP. Scrisse di lui il comune di Orléans, uomo di lettere, pittore, ma soprattutto ebanista. Melfer fabbricò copie di mobili con una perfezione che ingannò gli esperti. Assieme a collaboratori di talento, ebanisti, disegnatori, pittori, doratori o patinatori, inaugura i suoi laboratori d'arte nel 1904 in strada Notre-Dame de Recouvrance, nel palazzo detto di François Ier. 200 operai lavorarono su queste creazioni in stile esportate nel mondo intero. Vediamo dunque, a grandi linee, chi era costui. Per chi desideri approfondire la figura di questo personaggio, rimando alla lettura del libro Nel paese degli antiquari, di cui ho inserito links nella descrizione. Quest'uomo, dalla elastica moralità, sono convinto che risulterà simpatico anche a voi. André Melfer era nato a Parigi nel 1884 nell'11° distretto. Il padre era ispettore assicurativo. Nell'adolescenza ha un periodo di formazione presso un maestro vetraio ad Angers, ma per un colpo di testa, come afferma lui stesso, a 18 anni si arruola nel 19° reggimento di fanteria a Brest. La carriera militare non gli si confà. Nel 1904, stabilitosi a Orléans, acquista un laboratorio di doratura con annessa esposizione al numero 73 di Rue Royale, contraendo un corposo debito che in un modo o nell'altro riuscirà nel tempo a pagare. Proprio in tale laboratorio, come racconta nel libro di confessioni, inizia la sua attività di falsario. 4 anni dopo dà ingerenza a questa attività e, aiutato da un prestito, prende in locazione un importante palazzo rinascimentale detto di François Ier, al numero 26 di Rue Notre-Dame de Recouvrance, precedentemente occupato da una distilleria a vapore e da un commerciante di alimentari. Qui l'avventura di André Melfer si svilupperà rapidamente. Il periodo è favorevole. I nuovi ricchi aspirano ad un certo lustro e mentre una piccola parte di essi si rivolge alla produzione contemporanea, quali Liberty e Déco, molti altri, intendendo ricreare ambienti con le più belle vestigia delle epoche passate, si rivolgono massicciamente verso lo stile Luigi XV, Luigi XVI, Direttorio o Impero, molti ricercando pezzi originali. In tutto questo si inserisce con cultura e ingegnosità, capacità di osservazione e abile messa in scena André Melfer. Essendo gli affari in rapida espansione, sempre nel 1908 si sposa con Marthe Marie Gosma, figlia del cassiere capo della stazione ferroviaria di Orléans. Dall'unione nasceranno 2 figli, Bernard
il 15 luglio 1915, che morirà a 95 anni, e Denise, venuta alla luce nel 1922. Di entrambi i figli, al momento, non siamo riusciti ad acquisire altre notizie. Allo scoppio della Prima Guerra Mondiale, gli atelier vengono chiusi e in una cerimonia di commiato André offre champagne a tutti i dipendenti riuniti. Melfer si arruola nell'aviazione. Guadagnerà delle citazioni, una medaglia militare e verrà nominato cavaliere della Legion d'Onore. Le autorità militari scrissero: dotato di colpo d'occhio ed entusiasmo, si è particolarmente segnalato il 31 marzo 1915. Il 15 aprile ha dato prova di grande qualità di sangue freddo, portando a buon fine un bombardamento sotto il tiro della contraerea nemica. Ha dato un indispensabile aiuto al suo pilota gravemente ferito, indicandogli la direzione da seguire e il luogo dove atterrare. Ferito alle gambe, al ritorno di una missione, verrà riformato. André passa circa un anno in ospedale per curarsi delle ferite. A seguito di questa esperienza pubblicherà un poema in versi dedicato all'aviazione, Les Aigles. Rientrato a Orléans, rimetterà in pista la sua impresa, che nel dopoguerra vivrà i momenti migliori. Grandi sono anche le sue ambizioni artistiche. Nel 1923 fu tra i fondatori della Società degli Artisti di Orléans, che gli permise di esporre durante le varie manifestazioni oli ed acquarelli, alcuni raffiguranti le vie di Orléans dell'epoca e altri paesaggi della Savoia. Collaborò con la rivista Le Grenier, pubblicando poesie. Nel 1924 creò una società per azioni con un capitale di 1 milione di franchi, degli uffici a Parigi e una fabbrica con 150 operai in un vecchio cinema, l'Eden, nei pressi del palazzo detto di François Ier, in rue Notre-Dame de Recouvrance, numero 21. C'era un clima di euforia. Gli ordinativi affluivano numerosi da Francia ed il resto del mondo. Tuttavia, nel 1927 la società venne messa in liquidazione. Ma questa vicenda si concluse senza danni particolari e l'attività potette essere ripresa grazie ad ordinativi in portafoglio ammontanti ad 1 milione di franchi. Il 22 giugno 1928 un incendio devasta i laboratori. Secondo il giornale Le Républicain Orléanais, in soli 20 minuti. Tutto ciò non altera minimamente il dinamismo di Melfer, che ne approfitta per ricostruire con concetti più moderni gli atelier. Nel 1930 la cifra d'affari annuale si attestava intorno ai 4.900.000 franchi. I clienti affluivano dall'Inghilterra, Germania, Danimarca, Svizzera e dagli Stati Uniti. In Francia, André Melfer lavorava per le più grandi case di arredamento quali Mercier, Buffet, Spade, e con una lavorazione e finitura particolari per grandi antiquari come Janssen o Arnold Seligman.
Ma la crisi americana del 1929 sbarca anche in Europa e gli affari crollano. Nel 1932, per cercare di dare nuovo impulso agli affari, Melfer afferma, totale frutto della sua fantasia, di aver riscoperto un grande ebanista del passato, un certo François Hardy, fondatore della scuola della Loira. Sono mobili vagamente di stile reggenza, caratterizzati da eleganza ma grande economia esecutiva, cosa che permette di offrirli a prezzi adeguati al grave momento di crisi. Vengono, se così possiamo dire, riscoperti disegni eseguiti dal maestro e addirittura un suo ritratto su tela, abilmente eseguito dallo stesso Melfer, modificando un ritratto d'epoca di un abate. Una complessa storia sull'importante scoperta storica viene messa a punto e divulgata con conferenze anche trasmesse alla radio e articoli di giornale. Tutta la Francia viene a conoscenza del nome del grande ebanista François Hardy. Sull'onda di tale importante pubblicità, Melfer prepara un catalogo con i mobili ispirati dai disegni del grande maestro, proponendoli come riproduzioni di stile. Va però da sé che molti antiquari si mettano alla ricerca di mobili antichi riferentesi alla École de la Loire e non potendo certo trovarli perché inesistenti, si rivolgono a Melfer per ottenere pezzi antichi originali. Melfer raccolse poderosi ordinativi da tutta la Francia e ciò permise di vendere la società, di nuovo sottoposta a liquidazione, a prezzi di maggior soddisfazione. L'impresa Melfer venne venduta alla società Lipli et Amos e continuò a produrre ancora per molti anni mobili in stile sotto la denominazione Melfer Amos. In quest'epoca Melfer ha 50 anni. Dopo il divorzio con Marthe Marie Gaume si era risposato con una certa signorina Pratt. Un secondo divorzio gli permise di sposare Madame Morin, che dopo un breve periodo morirà in un incidente stradale. Nel 1934 si risposa a Parigi con Madame Pratt. Si stabilirà prima a Pérouse e successivamente a Castellane, dove, colpito dalle bellezze naturalistiche delle gole del Verdun, organizzò campagne turistiche per metterle in risalto e divenendo il pittore ufficiale di questa regione. Nel frattempo, nel gennaio 1935 e non prima di aver portato a termine la liquidazione della sua impresa, pubblica il libro scritto nel 1929 Au pays des antiquaires, Confidence d'un maquilleur professionnel. Da me tradotto, il libro Nel paese degli antiquari, Confidenze di un falsario di professione è ora disponibile finalmente nella nostra lingua e lo si può trovare in vendita su Amazon sia in formato digitale che cartaceo. Il libro di Melfer, oggetto di diverse ristampe, fu un grande successo editoriale. André Lucien Melfer aveva molto giocato con la vita
il 27 aprile 1943 alle 7 di sera, a soli 59 anni, vegliato dalla seconda nonché quarta moglie, morì fulminato da una crisi cardiaca. Con l'invito ad iscrivervi al canale, un caro saluto.